non si danza un tango obliquo è contrazione di bianco l'apparenza scostante delle nubi accatastate a schiera sul versante acuto del vetro scende naufrago il rifugio della notte cosmetico imbroglio di facile sorriso ah madame si tolga quel vestito di chiffon non è cosa ora dimenticare il tempo sull'odore stantio del quei della senna non hanno occhi le donne di modi non hanno leggerezza di fiato ma dita protese a chermire la luce vanno le jour vanno con intercalare di fogli di menate parole qualche inciso a bulino di neve su occhi di rame por bleu madame non si danza nuda un tango così obliquo già l'amore muore con incedere diagonale grazie a tutti grazie a tutti